2019. Ed eccoli qua di fronte a noi con i colori blu, bianco e rosso della bandiera francese, l'inizio della presentazione del programma 2019. È la voce del capo formazione, l'inizio di questo looping a freccia. Dal looping, sempre con i fumi rossi e blu, e di nuovo su per questo quarto di looping e trasformazione in Concorde. Is now in Concorde formation. This legendary aircraft flew for the first time 50 years ago. The Rafale, one of a kind, is now here the air. Ecco la formazione, vedete, una formazione molto stretta di questi 8 Alfa Jet. A dardo. La patrouille de France. Si preparano per la manovra successiva che sarà un tonneau effettuato in una formazione a croce. The patrol is now on his way back in the croisillon formation. In English it will be lattice. It's probably the most technical and tricky figure performed by our 2 outside wingmen. Captain Damien and Kevin are both fighter pilots, Mirage F1 and Mirage 1000. Dans quelques instants en formation losange. The patrol is about to do the losange formation. In English, E poi un tonneau. Et on y va, boucle. Abbastanza larghi perché vedremo un simultaneo tonneau da parte di tutti i milioni della formazione. Manovra difficile, molto complicata. Is now led by Captain Cyril Touzé. He is the first Rafale pilot to join the Patrouille de France. He has done more than 300 flight hours on this unique fighter. Revenant de votre droite, le capitaine Cyril Touzé, pilote de Rafale, qui ramène le box arrière pour ce premier croisement bibox. Pirata delle 2 sezioni. È la famosa classica formazione bandiera,
ci sarà questo incrocio di due box per la formazione a bandiera. Anche questa è una bellissima formazione, è una bellissima manovra. È la manovra di quest'anno, una manovra molto bella. Box will come. Ecco gli altri tre. Le due sezioni di quattro. Questo incrocio molto bello. Présenter la figure de la shérif, rendue possible par la grande maniabilité de l'Alpha Jet. Formazione chiamata Sheriff. Tribute to all glorious elders. He's in the red smoke. He's a former pilot of Yamaha 2000 avec la ticking clock. Esatto, sapevo. E di nuovo ecco i solisti da sinistra che prendono questa manovra. Uno attorno all'altro. La sezione di 5 velivoli in questo quarto di looping. E l'apertura. Due solisti, uno da destra e uno da sinistra. In volo rovescio, quello di destra. L'uscita di quello di sinistra in volo rovescio, uno da destra e uno da sinistra, fumi blu a sinistra e fumi rossi a destra. Revenant de votre droite, des solos qui reviennent pour la prochaine figure, c'est la Phoenix.
pour le tunnel suivi de l'Apache. Tunnel maneuver followed by Apache. But you mean that much to me. You could have told me yourself that you found someone else. Instead, I played it to the grapevine. Not much longer would you be mine. Ooh, I played it to the grapevine. Do not hesitate to applaud, signori e signori. Ed ecco il cuore interpretato dalla pattuglia francese. E i due solisti che simuleranno la freccia che colpisce il cuore.